voglio iniziare le mie parole ringraziando tantissimo all'Accademia dei Filodrammatici, Antonia Chiodo, la sua direttrice, e a Tiziana Bergamaschi, per aver accettato questa proposta di realizzare questa attività insieme a noi. Voglio fare un ringraziamento speciale al pubblico che siete oggi qua fisicamente e a quello che è collegato in linea. Rappresento l'Istituto Cervantes di Milano, che è l'ente ufficiale dello Stato spagnolo per la diffusione della lingua e la cultura al mondo. Come addetta culturale dell'Istituto è un piacere per me essere oggi qua in questa attività che si ingloba dentro di un programma che organizziamo a Milano intitolato Incontri Rebeldi, con cui aspiriamo a fare conoscere e a revalorizzare il ruolo della donna nel mondo culturale. Uno degli obiettivi strategici come istituzione è di creare nessi tra gli enti locali dei paesi dove abbiamo sede. E con questa edizione di Incontro Rebeldes abbiamo veramente arrivato a questo obiettivo per partita doppia, perché questo ciclo di attività lo stiamo facendo in collaborazione con l'Università Statale di Milano, di cui è sottotitoli di quest'anno Il canone in movimento, e da un'altra parte abbiamo ripreso la collaborazione che avevamo in passato con l'Accademia del Filodrammatici, che infatti ringraziamo tantissimo perché subito hanno aderito a questa iniziativa e infatti tanti anni fa le abbiamo aiutato a portare a Paco Becerra a qui. Paco, ti ringrazio tantissimo anche per essere oggi qua con noi. La programmazione di Incontri Ribelli di quest'anno suppone una riflessione sul movimento e in diversi formati, cinema, poesia e teatro, sotto diverse prospettive. Approfitto per ringraziare a Sara, che non so dove, Sara Isabel Santaguilar, la ricercatrice dell'Università Statale di Milano che si è occupato di tutta l'organizzazione di questa, della parte dell'università, e a Maria Rosso che ci è collegata online, che è la cattedratica dell'Università Statale. Ringrazio, adesso che lo vedo lì in fondo, a un altro professore dell'Università Statale, Alessandro Cassol, lui è il professore della specialità di teatro. Grazie per essere oggi qua con noi. E questo incontro di oggi è uno degli ultimi appuntamenti sul formato teatro, e questo formato ha servito per analizzare come il teatro spagnolo classico può generare una riflessione critica sulla rappresentazione della donna, i suoi ruoli e la violenza di genere. È un grande piacere per noi oggi contare con un drammaturgo come Paco Becerra, che per chi non lo sa è un premio nazionale di letteratura drammatica, e Paco Becerra parlerà oggi sulla violenza del canone nella letteratura e la possibilità di offrire una nuova prospettiva e di chiederci delle domande. Ringrazio tantissimo anche Alejandro González Puche, che è qua con noi oggi, che è un direttore di teatro di Colombia, e qui abbiamo avuto la presentazione ieri, ma che oggi accompagnerà in questo incontro insieme a Tiziana Bergamaschi e a Sara Aguilar. Io lascio la parola prima, non lascio la parola, passo il testimone a loro perché credo che ti daranno una sorpresa, Paco. Fin de la primera parte. Lo que viene a continuación ya lo conocen. Se lo conté al inicio de nuestro encuentro. Una vez se personó delante de mi cadáver, el padre Gracián convirtió mi funeral en una carnicería. Me colgó de un gancho, boca abajo, y con una sierra comenzó a descuartizarme como si fueran cerdos. Luego me despachó en porciones, que fue metiendo en distintos paquetes, y me distribuyó por todo el planeta. Los lugares en los que acabé también los conocen. En realidad, ya lo conocen todo sobre mí. Bueno, todo menos la manera en la que siglos más tarde volví a este mundo por segunda vez. Alla ricerca del corpo perduto. Vi assicuro che non sono una stupida e che tutto quello che vi sto raccontando è assolutamente certo.
anche se dall'altra parte non ho avuto nemmeno modo di dimostrarlo, perché mentre mi recuperavo pezzo dopo pezzo, al mio posto mi misi a depositare copie esatte perché l'allarme per la sparizione di, per esempio, varie delle mie unghie non mi rendesse difficile la sottrazione del mio naso. E questo è il motivo per cui al giorno d'oggi nessuno nutre il minimo sospetto in merito a nessuna delle profanazioni che io ho realizzato, ammesso che sia possibile profanare se stessi. Ma che fare una volta che hai recuperato le braccia, le gambe, i denti e le labbra, il cuore e la testa? Per dove incamminarmi e che passi dovevo seguire? E successe che nel momento in cui mi facevo queste domande, all'improvviso sentì un rumore e subito dopo percepì una presenza luminosa alle mie spalle. Noi stiamo leggendo Muero porque no muero, la vida doble de Teresa, che opera di Paco Bezzerra, che ha vinto il 30° premio SGAE de Teatro Jardiel Poncela, e che, e ne parleremo, è stata censurata nella sua espressione in palcoscenico dal Teatro de Canac. Mi scuso per lo spagnolo, che non è la mia lingua. Santa Teresa d'Avila, noi tutti, anche noi la conosciamo e sappiamo essere una mistica. La sua riscrittura, poi ne parleremo, è proprio sulla scomparsa, la seconda vita di Santa Teresa d'Avila, che in qualche modo ritorna al giorno d'oggi. 500 anni dopo. E ricomponendo il suo corpo, perché come tutti i santi, dopo la morte la mano va da una parte, il piede da un'altra, l'unghia dall'altra, no? Vengono distribuiti nei vari luoghi santi, varie chiese, le reliquie della santa. Oh, quanto è lunga questa vita! Quanto sono duri questi esili, questa carcere, questi ferri nei quali l'anima si trova. Cos'era quello che sentivo e da dove venivano quelle frasi? Non ne ho la più pallida idea, pensai. E dopo pochi secondi mi misi a fare altro, fino a che, alcuni giorni dopo, mi successe di nuovo un altro gruppo di parole che non erano più quelle della volta scorsa, mi assalirono ancora. Vivo senza vivere in me e aspetto una vita così divina che muoio perché non muoio. E così andai avanti per settimane, finché tra tutte quelle parole apparve un nome, Santa Teresa de Jesus. E a quel punto, dalla parte più profonda della mia coscienza, i ricordi incominciarono a crescere nella mia testa. Il convento dell'Incarnazione, quel buon uomo di mio padre, quel ragazzo che mi desiderava, il Santo Uffizio, la mia lunga malattia. La prima incognita era stata risolta. Finalmente sapevo chi ero e da dove venivo. Adesso mi rimaneva solo da verificare che cosa facevo in questo mondo per la seconda volta e dove si trovava il mio corpo. Mi venne in mente allora di visitare le risorse di varie biblioteche e iniziare a ricercare da lì. Però quello che mi rivelarono quei fiumi di inchiostro fu qualcosa che in nessun caso avrei potuto immaginare. Roma, Toledo, Anversa, Gand, Siviglia, Valladolid, Messico, Malaga, Lisbona, Parigi, Sanlúcar de Barrameda. Com'era possibile essere in così tanti posti in una volta sola? Quindi continuai a ricercare, fino a che scoprì il vero motivo. Il mio cadavere non era un cadavere qualsiasi. Il mio cadavere era quello di una santa e questo rendeva ogni centimetro del mio corpo una reliquia. Sapete a quanto ammonta il valore di una delle mie costole? Quanto vale il mio occhio destro o questo dito? È incalcolabile, non ha prezzo. E se anche lo avesse, sarebbe così esorbitante che nessuno lo potrebbe pagare. Ed è anche comprensibile perché dopo 5 secoli, da quando fui smembrata, guardate lo stato in cui mi trovo.
Nessuno si azzarderebbe a dire che ho più di 500 anni, vero? Benissimo. Noi abbiamo... Nel 2008 abbiamo accolto Paco, che era da pochi anni diplomato alla Reale Escuela d'Arte Drammatica de Madrid in drammaturgia, e grazie anche alla presentazione fatta di lui da Ana Isabel Fernández Valbuena, e che lo ha accompagnato, e abbiamo presentato al Teatro Filodrammatici Venta Quemada. Anche Venta Quemada di Paco ragiona proprio sulla violenza di genere, no? In qualche modo riporta il discorso però a una contemporaneità straniata, e vi vado soltanto a leggere un fragment, ma poco. Sono personaggi monologanti. Della composizione dei monologhi, del resto poi Paco ci parlerai della tua drammaturgia che rispecchia un po', no, questa struttura in qualche modo letteraria, monologante, che affida all'attore e al regista poi delle scelte anche di interpretazione e di proposizione scenica. E questo è difficile da spiegare, comunque è una figlia che cerca, non sappiamo chi sia, una donna arriva in un posto sconosciuto, incontra un vecchio e una vicina che sembrano uno più pazzo dell'altro, lei va per assistere a questo vecchio accompagnata da un camionista, la storia poi si dipana in continue agnizioni che lei va ricercando all'interno della casa del vecchio, che è fatiscente, e dagli incontri con la vicina, finché noi scopriremo poi chi è e perché è arrivata in questo posto inospitale. La vicina la accoglie e leggo soltanto, non tutto il monologo. Non si bruci, stia attento, come sporca, guardi le scarpe, sembra che si è rotolata per terra. Oh, mi scusi, non volevo, dico che non mi riferivo a... Mi scusi, beva piano, questo la calmerà. Gliel'avevo detto, le avevo detto, poi non dica che non l'avevo avvertita. Beh, non so se era esattamente così, però le ho raccontato qualcosa in proposito. Se la deve essere passata proprio male, Un uomo così vecchio che abusa di una ragazza così giovane, è imperdonabile. Su, beva, le farà bene. Un momento del genere non capita di viverlo tutti i giorni, che stronzo. E la cosa peggiore è che, lo dico sinceramente, credo lo faccia per farmi ingelosire. Figuriamoci gelosa io, gelosa. Quel vecchio è completamente pazzo. Non sopporta che viva vicino a lui e che non me lo fili per niente. Mi mandava lettere, mi scriveva appunti facendomi proposte. Lei sa cosa intendo, no? Sono certo che le stava raccontando la storia della spada, del sole, dell'azoto e degli spazi vuoti tra le molecole. Quando inizia con la fisica e la chimica bisogna andarsene di corsa. Si eccita con la scienza, che ci vuole fare? A me diceva le stesse cose nelle lettere, così che non capivo. Soprattutto lo affascinano gli insetti. Quando sente i grilli, ad esempio, diventa matto, inizia a inventare numeri, formule. Bisogna prendere precauzioni quando incominciano i grilli. È un vecchio osceno. Per questo l'ho avvisata, gliel'ho detto, lei non si è voluta confidare con me, però l'avevo avvertita. Cosa farà adesso? Non tornerà alla casa. Mi ascolti un momento, le piacerebbe vendicarsi? Ricorda cosa le avevo raccontato di sua moglie? Il vecchio ha lavorato imbalsamando animali, così che quando sua moglie morì ha fatto la stessa cosa con lei. L'ha imbalsamata seduta su una sedia a dondolo. Così, questo io, uguale. Come il toro, come il cane nero senza orecchie, come tutti gli animali che sono dentro questa casa. Così sta lei, chiusa a chiave. Che altro devo dirle perché smetta di fidarsi di lui? Non ne ha avuto abbastanza? Ma dove crede di essere finita? Questa non è una casa normale. Non lo vede? Ok, grazie. Quello che abbiamo fatto insieme. Grazie Paolo. Ok, non mi sente, non mi vede. No, te entiende.
Sì, sì. Allora, Magil Giorginieto, che è un'attrice, anche lei di origine colombiana, diplomata all'Accademia di Arte Drammatica di Bogotà, che fa parte di Teatro Utile e che gentilmente si presta anche, in questo caso, a tradurre dallo spagnolo. Paco. Sara? Vieni. Vieni. Ok. Sì, e soprattutto delle domande. Grazie mille a tutti, agli studenti dei filodrammatici, all'Accademia, che qui ai nostri studenti dell'Università degli Studi di Milano che hanno collaborato con le traduzioni di Santa Teresa, di Paco, di Muero perché non muero e anche delle traduzioni dei monologhi della Celestina di Alejandro González Puce. Allora, grazie all'Università degli Studi di Milano che col progetto europeo Violendings ci aiuta, diciamo, a organizzare questi eventi in cui ci siamo tutti, studenti e società, intorno a domande fondamentali. Questo è grazie Tiziana e non so, noi abbiamo invitato Paco per parlare un po' della sua proposta drammatica, della sua drammaturgia, che è un elemento fondamentale, ho insegnato Paco alla Rioja e anche qui a Milano, e che lui ci porge delle domande che ci fanno riflettere su molti temi, non soltanto su violenza di genere, su domande, problemi. Allora, penso che sentiamo Paco. Adesso. Allora, Paco, benvenuto, raccontaci tu tutto quello che vuoi su questo testo meraviglioso e sul come sei andato avanti nella tua splendida carriera di drammaturgo. Grazie. Gracias a ti, Tiziana, siempre. Dici come la genesi di questo Muero perché non muero, e cosa è accaduto. Mi sembra importante anche riflettere su cosa è accaduto. La génesis de cómo empecé a escribirla. Sí. Yeah. Oui. Yo no conocía mucho sobre Santa Teresa de Jesús, más allá de Vivo sin vivir en mí y Muero porque no muero, y que era una santa mística de España. Noi non conoscevamo molt'altro di quello che conosciamo tutti su Vivo, su i Muero. testi di Muoio perché non muoio, quello di Santa Teresa, non la conosceva più di quello che conosciamo tutti. Che è una mistica spagnola. Una mística española, sí, pero se celebró en España en el 2014, hace 10 años, el 5º centenario del nacimiento de Santa Teresa de Jesús. Ma nel 2010 che si è celebrato questo centenario, allora si è celebrato questo quinto centenario. Cinque centenari. El quinto centenario. Quinto centenario della sua morte. Sí, y la fundación del 5º centenario del nacimiento de Santa Teresa de Jesús me llamó para que escribiera una obra sobre Santa Teresa para que se estrenara dentro de las actividades del centenario, donde iba a haber danza, pintura, conferencias, conciertos, y querían una obra sobre Santa Teresa de Jesús. E la fondazione che gestisce la fondazione di Santa Teresa l'ho chiamato per appunto questa celebrazione di scrivere a proposito un'opera che parlasse di Santa Teresa, perché poi ci sarebbero state anche altre attività sia di teatro, di danza, di musica. Yo acepté la propuesta, dije que sí, y empecé a escribir. Pero los de la fundación me pasaron un contrato que las condiciones eran horribles y yo me negué a firmarlo. Allora lui ha accettato di scriverlo, ha cominciato a scrivere, ma poi la fondazione le ha mandato un contratto le cui condizioni non erano molto piaciute a lui e quindi si è rifiutato di farlo. Así que, pero yo ya me había enamorado de Santa Teresa de Jesús porque había empezado a leer lo primero el libro de la vida, que es su autobiografía, y después me leí todo. Camino de Perfección, Las Moradas, Castillo Interior, Camino de Perfección, etcétera, etcétera.
Però nel frattempo si era innamorato di tutta la sua opera, l'aveva già cominciato a leggere e aveva letto praticamente tutto, quindi ha continuato ad andare avanti. Una actriz muy famosa, quizá la más famosa de toda España, leyó ese texto que yo estaba escribiendo y me llamó por teléfono para decirme que si no había firmado el contrato, que por favor que no lo firmase para irme con ella, porque ella lo quería interpretar. Un'attrice molto celebre, molto conosciuta in Spagna, forse la più conosciuta, lo ha chiamato perché aveva letto qualcosa dei suoi testi e le ha chiesto se non avesse firmato ancora con la fondazione di aspettare e firmare con lei perché era interessata a portarlo in scena. Ella lo dijo en los periódicos, lo dijo públicamente, que en cuanto acabase de hacer la gira que estaba haciendo de la obra, empezaría a hacer esta obra de Paco Becerra sobre Santa Teresa de Jesús porque se había enamorado de ella y lo iba a hacer. Lei poi ha parlato con i giornali e ha cominciato anche a far notare che appena avesse finito la tournée in cui era impegnata in quel momento, avrebbe portato in scena poi il testo di Paco Becerra su Santa Teresa de Jesús. Ella me dijo que me iba a hacer millonario, rico, porque ella era la actriz más famosa de España, acaba de morir hace poco, y solo de derechos de autor iba a cobrar pues muchísimos, cientos de miles de euros. Lei gli ha detto che sarebbe diventato miliardario perché in quel momento lei era l'attrice più famosa di tutta Spagna e quindi attraverso i diritti lui sarebbe fatto miliardario. Entonces yo le dije que por supuesto que sí, que lo iba a hacer con ella. Y estuve escribiendo durante meses, hablando con ella por teléfono, le enviaba los textos, ella me respondía, qué tal esta idea, qué tal por aquí, porque ella era una entendida de Santa Teresa de Jesús, y empezamos a trabajar y a trabajar. Poi lui certamente per i soldi ha detto certo, ha cominciato a scrivere, ha cominciato, si sentivano per telefono, gli mandava i testi via mail, gli chiedeva come andava avanti, perché anche lei era una conoscitrice di Santa Teresa, quindi continuavano avanti. Entonces ella me dijo que no me iba a pagar 3.000 euros, que eran los que me iban a pagar los otros y nada más, pero que con ella no me iba a pagar nada, pero me iba a hacer millonario solo de los derechos de autor. Y seguimos trabajando hasta que un día terminó de hacer la obra que me había dicho y se puso a hacer otra obra que no era la mía y salió en el periódico. Lei le ha detto che non le avrebbe pagato i 3.000 euro, che le avrebbe pagato la fondazione, ma che lui avrebbe guadagnato molto di più attraverso i diritti. Però è arrivato il momento che lei è finita la tournée, ma è andata a fare un altro spettacolo anziché prendere questo di Santa Teresa. Yo la llamé por teléfono, nunca me cogió el teléfono, jamás. Llamé a su representante y el representante me pidió que la excusara, que perdona, pero que efectivamente se había ido a otro proyecto y que ni me iba a dar los 3.000 euros que me hizo no firmar con el otro, ni iba a hacer esta obra nunca ya conmigo. Lui l'ha cercato di chiamare, di contattarla in tutti i modi, lei non ha mai risposto, ha risposto per il suo rappresentante che le ha detto di scusarla, ma che purtroppo lei non avrebbe né adesso né in futuro fatto questo spettacolo né dato nemmeno i 3.000 euro che le aveva promesso. Non se ne faceva più niente. Luego me enteré de que ella tenía problemas con Hacienda y el productor este nuevo le había dado un sobre de dinero, bueno, un lío muy grande que hizo que yo me desentendiese del texto, me aburriese ya de escribirlo, estaba harto y lo metí en un cajón y lo cerré. Lui poi ha saputo che lei aveva tanti problemi con la finanza e quindi si è stancato di questo testo, lo ha preso, lo ha messo via, lo ha lasciato lì nel dimenticatoio. Y pasaron muchos años, a lo mejor 7, 8, hasta que llegó la pandemia, el confinamiento, cuando estábamos encerrados, y se me ocurrió una idea para seguir escribiendo ese texto que llevaba mucho tiempo olvidado, enterrado en el cajón. Poi sono passati 7-8 anni, è arrivata la pandemia, il confinamento, e gli è venuta un'idea e ha ripreso poi il testo. Yo había escrito la primera vida de Santa Teresa de Jesús, lo que le había pasado antes de morir. Lui aveva scritto la prima vita, quindi tutto quello che le era successo prima di morire. Y se me ocurrió en pandemia, después de cuando estábamos todos encerrados en las casas, que ella volvía a la vida y que al volver a la vida, al resucitar, a diferencia de Jesucristo, que él sí encontró su cuerpo en el que encarnarse y salir de la tumba, Poi ella ha pensato durante la pandemia che poteva continuare a scrivere
e quindi fare la seconda vita, non come Gesù Cristo che poi quando è tornato ha trovato un corpo dove reincarnarsi. La sorpresa de Santa Teresa al resucitar es que ella no encontró ningún cuerpo en el que encarnarse y era solo espíritu. Ma lei al contrario ha avuto una sorpresa quando si è reincarnata perché non aveva dove reincarnarsi, perché non aveva un corpo ma aveva soltanto lo spirito. Entonces se puso a investigar en dónde estaba su cuerpo y por qué ella no tenía un cuerpo en el que encarnarse, porque ella se acordaba de lo que había pasado con su vida antes de morir, pero no sabía lo que había ocurrido con ella después de muerta. Allora lei comincia a investigare dove si trova il suo corpo, perché lei si ricordava tutto quello che era successo durante la sua vita, ma non purtroppo quello che era successo durante la sua morte. Y lo primero que descubrió es que al morir la descuartizaron. E la prima cosa che ha scoperto è che quando è morta è stata squartata. Que las muelas estaban en México, I denti erano in Messico, que una clavícula estaba en Roma, la clavicola a Roma, que un ojo estaba en París, un occhio a Parigi, en Málaga estaba la mano Malaga la mano. y que ella estaba esparcida por todo el planeta Tierra. Era praticamente divisa su tutta la terra. Así que lo primero que tenía que hacer Santa Teresa era recomponerse a sí misma, reedificarse, robarse a sí misma para, como un Terminator o como un cyborg, coger parte por parte y recomponerse pedazo a pedazo. E quindi la prima cosa che doveva fare Santa Teresa era ricomporsi e riedificarsi come un Terminator, ricomporre tutte le parti del suo corpo. Y lo que ocurre es que una vez que está recompuesta completamente y que ya tiene un cuerpo, se pone a hacer autostop en la carretera para llegar a Madrid, un camionero la para y la viola. E la prima cosa che fa quando è ricomposta è fare autostop su un'autostrada di Madrid e la prima cosa che succede è che questo camionista la violenta. A partir de aquí es toda la aventura de Santa Teresa de Jesús ya recompuesta a sí misma. Da partire da lì è tutta la sua avventura con il suo corpo già ricomposto. Y en el texto hay dos preguntas. La primera es... E nel testo troviamo due domande. La prima ¿es si ella es realmente Santa Teresa de Jesús, que ha vuelto a la vida, o es una loca que se cree que es Santa Teresa de Jesús y que ha vuelto a la vida, pero es una demente, es una mujer que está mal de la cabeza? La prima è se lei è veramente Santa Teresa di Gesù oppure è una pazza. No tanto una farsa, sino como que es una mujer que está enferma mentalmente y que Sì, se cree. dice pazza. Ah, farsa, he entendido farsa, perdón. Loca. He entendido farsa. No, pazza. Y la otra es que con esta excusa de recomponerse y de preguntarse si ella es Santa Teresa de Jesús o una loca que cree que es Santa Teresa de Jesús, con esta excusa es ver, ella se encuentra con el país en el que nació y vivió hace 500 años. Y con esta excusa de recomponerse y de preguntarse si es ella o una loca que cree que es ella, ver y comprobar cuántas cosas, en cuánto hemos cambiado los españoles en estos 500 años y en qué otras cosas seguimos siendo exactamente igual. Ma con questa scusa di ricomporsi e di domandarsi anche se è una pazza o meno, anche una domanda sul vedere di nuovo il paese dove lei è cresciuta e chiedersi quanto abbiamo cambiato, quante cose sono cambiate in questo tempo, in questi 500 anni. Una de las cosas de las que se da cuenta, en la que no hemos cambiado, es que la Santa Inquisición, que la persiguió a ella por ser una mujer que escribía, cuando para una mujer estaba prohibido escribir, y que, Una delle cose che si rende conto è che la Santa Inquisizione, che poi era venuta dietro di lei perché una donna non poteva scrivere, y que la sentó en el banquillo y que la acusó y que la interrogó por haber escrito, que esa misma Santa Inquisición, que también quemó los libros que ella había leído de joven y que le habían instruido el espíritu, che quella stessa Inquisizione che poi l'ha giudicata, che ha bruciato anche poi i suoi libri, que esa Santa Inquisición siguió prácticamente 400 años vigente después de su muerte. quella stessa Santa Inquisizione ha continuato a lavorare per altri 400 anni Y que de alguna manera sigue vigente
en España porque hay unos herederos de esa Santa Inquisición, que son unos políticos de derecha y de extrema derecha que siguen persiguiendo que siguen persiguiendo a la cultura y supervisando y vigilando los relatos che si mandan alla ciudadanía. E poi questa inquisizione è tuttora attiva, attuale, perché attraverso i politici che controllano la cultura e vigilano sui libri e su tutta la parte culturale che viene data anche al pubblico in generale. Lo curioso de lo que le ocurrió a esta obra es que una vez que la tenía escrita, la mandé a un premio, ganó el premio y la envié a un teatro, los teatros del Canal de la Comunidad de Madrid, que aceptaron. La directora vio interesante la propuesta y aceptó financiarla y producirla y estrenarla en la temporada siguiente. La cosa interessante è che poi l'ha inviato un premio che ha vinto, è stata anche inviata al Teatro Canal di Madrid che poi ha accettato di produrla, di finanziarla e metterla in scena. Pero finalmente no pudo ser porque igualmente que critica la obra, igual que señala la obra, un grupo de políticos intervinieron la programación de los teatros del Canal y prohibieron que esta obra se representase y nos quitaron el dinero que nos habían concedido. Però non è stato neanche questa volta possibile perché poi gli stessi politici che criticano il testo hanno fermato, hanno vietato la mise en scène di questo spettacolo, togliendo anche le sovvenzioni che avevano. Yo denuncié esto al diario El País, al periódico más importante de España, salió publicado. Ho denunciato anche al giornale Il País, che è uno dei giornali più conosciuti. Y esto trascendió políticamente y acabó el diputado de Cultura de Vox, del partido de extrema derecha español, aplaudiendo la decisión del PP, del Partido Popular, del partido que había censurado la obra, y aplaudió la idea y el acto de haber censurado la obra en plena Asamblea de Madrid, adjetivando a la obra de dañina y esperpéntica. Poi lo stesso politico... Sì, Vox, un partido político Vox de la extrema Sì, sì, derecha. no, Estrema destra quería decir spagnola. algo? No. Lo stesso partito politico poi Vox ha applaudito, ha lodato che quest'opera sia stata vietata, titolandola da dañina, Y esperpéntica. Y esperpéntica. Difficile tradurla, di dannosa e maligna. La obra ha pasado ya casi 2 años y la obra no se ha podido hacer. Ninguna productora privada ni ningún teatro público del país se atreve a hacerla porque hacerla se ha convertido en una especie de acto de reivindicación política o una especie de decisión política. Y nadie se ha atrevido, nadie quiere hacerla. Sigue sin poder estrenarse. Sono passati 2 anni, ma nessun teatro, nessuna associazione riesce a farla perché è diventata come una rivendicazione politica, quindi ancora censurata. Lo que no sabían ellos, y con esto ya acabo, es que... ¿Lo sapevano loro? Es que al final le han dado la razón al texto, porque al texto le ha ocurrido por fuera exactamente lo mismo que señala y que denuncia el texto. Y si el texto lanzaba una pregunta de en qué cosas no hemos cambiado los españoles en estos 500 años y que posiblemente los herederos de la Santa Inquisición siguen vivos, pues sin saberlo ellos han dado la respuesta a que efectivamente sí, que son ellos los que, al igual que censuraron a Santa Teresa de Jesús hace 500 años, la han vuelto a censurar, la censurarían hoy si volviese a la vida 500 años después. Quello che non sanno i politici è che loro stessi stanno facendo quello che il testo stesso censura, che critica, che questa censura che Santa Teresa ha subito e che i politici, come nello spettacolo, nel testo, censurano lo stesso, quindi si ritrovano a... Non è cambiato niente. Non è cambiato niente in questo tempo. Grazie Magic, grazie Alejandro. Volevo adesso invitare anche... Grazie Paco. Volevo anche invitare Alejandro a fare una chiacchiera con te, proprio anche
come dire, analizzando questa contemporaneità di temi che sembrano del passato, così come la Celestina per Alejandro, così Santa Teresa per te, e come invece diventano attuali e addirittura politici e entrano nel vivo della nostra società, del nostro essere oggi. Alejandro, prego. Pero bueno, pues ante todo, Paco, buena tarde también en Madrid. Estamos aquí extasiados, muy contentos de conocer tu texto y en la preciosa interpretación italiana que la vuelve un poco, la empieza a reestrenar en Italia. Vado. Allora, Alejandro ha detto a Paco che è molto felice di essere qua, di aver conosciuto un po' l'opera di Paco attraverso una meravigliosa interpretazione che porta queste domande, questo testo anche all'italiano e al contesto. También valga la pena aclarar que podemos invitarte a montarla en Colombia, porque creo que es de los únicos países donde un poco la izquierda ahora está en América Latina, porque creo que en Argentina tampoco te la van a aceptar de a mucho. Entonces en México o en Colombia, a donde no llegaron los restos de ella, puede ser un buen lugar para estrenarla. Entonces te felicito y es un texto absolutamente maravilloso. Allora, Alejandro ha invitato a Paco alla Colombia, Alejandro, sapete, regista, a fare quest'opera nella Colombia, che è uno dei pochi paesi dove ora abbiamo finalmente un governo di sinistra che sicuramente non metterà queste censure, e ha fatto una battuta, ha detto perché sicuramente nell'Argentina avremmo dei problemi se facessimo questa iniziativa. Lo que ha pasado con el texto de Paco es un poco, pues digamos, tenebroso, pero tiene un paralelo con el Gran Inquisidor de Dostoyevsky, que nuevamente reaparece en la vida en Sevilla Cristo, y el señor inquisidor le dice que un momento, que no venga a cambiar nada, que ya todo está establecido y que él no tiene que venir a revisar absolutamente nada más y que es mejor quedarse en la tumba. Entonces, un poco la historia de tu texto se parece a esa metáfora de Dostoyevsky. Alejandro parla di Dostoevsky, del Gran Inquisitore, un'opera in cui Cristo torna e si trova con un inquisitore che gli dice di non cambiare niente, che tutto è a posto così, e fa questo parallelismo fra la proposta di Paco e questa metafora di Dostoevsky. Bueno, Paco, entonces queda abierta la invitación para venir a Colombia, por favor, a montarla. Muchas gracias. Bueno, entonces... L'invito ad andare alla Colombia. Sí, me parece que Paco tiene un lugar común con nuestra puesta en escena de la Celestina, que de alguna manera no ha querido irse por una historia aleográfica, pintoresca de la santa, como lo hacía Lope de Vega y Calderón de la Barca, que era un poco como la idealización de la santa, sino que ha encontrado, digamos, como un hilo para que esa traída de la santa sea a nivel contemporáneo, y digamos, esa idea incluso de que el camionero la viola es muy interesante porque llega a la vida y se encuentra con la vida. Sì, Alejandro dice che è molto interessante la proposta di Paco, la proposta drammatica, nel senso che non ha voluto fare una agiografia, ma è una proposta creativa che lui trova particolarmente interessante, e anch'io qua intervengo un pochino, il fatto che appena Santa Teresa trova un corpo viene violentata. En el fondo, me parece ahora que escucho tu texto que con la Celestina se parece en algo,
que es, yo invito a ustedes, a la gente de teatro de este ciclo Sociedad Dramática de aquí de Milán, que es un poco ver a los héroes dramatúrgicos a veces desde el punto de vista forense. Lui fa un invito a tutti quelli che state studiando drammaturgia a vedere gli eroi del teatro da un punto di vista forense. Sí, forense. Digamos, al igual que Santa Teresa es un cuerpo que está, digamos, muerto, esparcida por muchas iglesias, por muchos lugares del mundo. Nosotros nos tomamos un poco el trabajo de analizar la Celestina como si fuera un caso forense, como si fuera un caso jurídico, judicial, etc. Eso come si traduce? Sì. puoi Sì, aiutare che un loro po'? analizzano la Celestina, a sua volta lui analizza la Celestina come se fosse un caso Giudiziale. un caso forense. un caso forense, no? Perché di fatto che è quello che accade nella Celestina, no? Che magari poi ci racconti, così loro sono più edotti. Quindi lui invita i ragazzi anche a leggere, no, queste figure da un punto di vista proprio di analisi del forense. Di analisi dei fatti, ¿no? Come se fosse in un tribunale. Claro, a veces habría que, por ejemplo, entender que un buen punto de partida para entender Otelo es qué pasó cuando llegó la gente y vio el cuerpo de Otelo al lado de Desdémona fallecidos. Entonces, de alguna manera, ahí empieza, digamos, a reconstruir con mucho juicio el proceso de la muerte, se convierte en una posibilidad de reconstruir la verdad de la historia. Ah, è così. Come in Otello, quando viene scoperto il corpo di Otello accanto a Desdemona, entrambi morti, analizzare la morte di Otello può permetterci di ricostruire la storia di Otello per arrivare a quella morte. È un'analisi a posteriori che può ricostruire la storia. En el caso de la Celestina nos interesó mucho igual reconstruir ese cuerpo muerto, digamos que tiene que ver con el contrato que ella estableció entre Celestina, Sempronio y Pármeno. Ese es como el contrato irrespetado. E così come il corpo morto di Celestina, perché voi sapete che la Celestina viene uccisa dai due, Parmeno e Sempronio, analizzare la morte di Celestina ci permette poi di analizzare il contratto disatteso tra loro due e la Celestina, perché loro la uccidono. En el fondo ellos piden que le den la mitad de lo que les dio Calixto por hacer posible esta unión, pero ella reacciona en que ella ha pagado con amor, ella ha pagado con el cuerpo de una mujer, ella ha pagado con el cuerpo de Areusa y incumple un poco el contrato. Qui mi devi dare una mano. Allora, Celestina, diciamo, quando uno dei ragazzi con cui ha fatto un contratto economico va a chiedere la sua parte del contratto, Celestina risponde e dice, no, io ti ho pagato col corpo di una delle prostitute, diciamo, che lavorano nella casa di Celestina. Allora, la proposta di Alejandro González Puce ricostruisce, diciamo, questi contratti che poi portano alla morte di Celestina. Sì, che portano alla morte, in questo senso si è interessato al punto forense. Sí, a reconstruir el cuerpo de Santa Teresa y a reconstruir de alguna manera el caso jurídico de la muerte de la Celestina, uno puede acceder a lo que llamamos en teatro como el suceso principal de la obra. Sì, ricostruire tutto questo percorso che porta alla morte della Celestina o alla ricostruzione del corpo di Santa Teresa ci permette di arrivare a un teatro che ricostruisce l'opera. Sí, no abordar la obra a partir de los sentimientos, de
de la historia bella. En el fondo lo que siempre se busca es contar la historia de amor entre Calixto y Melibea, pero pues nosotros tratamos de poner el objeto sobre todo en el feminicidio de Celestina y por qué ocurre. Perché di solito si parla della storia d'amore tra Callisto e Melibea, ma noi vogliamo invece porre l'accento sul perché Celestina è stata uccisa, sul corpo morto di Celestina, no? E quindi questo femminicidio. Okay. Io vorrei fare una domanda a Paco y anche a Alejandro. Me gustaría preguntarte, Paco, y después también a Alejandro, ¿por qué esta obra, por qué una obra que es una figura del canon de la literatura es tan incómodo al poder que se actualice? ¿Por qué tu obra ha sido tan incómoda al poder y por qué podría ser tan subversor una Celestina que se desarrolla en un contexto de prostitución actual en Cali, en el que Calixto es una figura che sta nel narcotraffico? Allora, ho chiesto ai due perché figure, diciamo, classiche della letteratura possono essere oggi scomode al potere, perché queste figure che si pensano come lontane possono oggi creare, diciamo, attivare la censura, attivare l'inquisizione, diciamo. Io credo che questa sia una domanda tra l'altro importante, proprio mi riferisco agli allievi attori di questa scuola, perché delle volte si pensa che delle figure appartenenti alla storia del teatro o alla tragedia greca o da lì in poi alla storia letteraria o quello che noi ci troviamo siano in qualche modo delle figure morte, e invece come queste figure possono essere ancora sovversive. Paco. En mi caso, en el caso de Muero porque Sí. no muero, en mi caso queda bastante explícito porque el propio partido de derecha y de ultraderecha han reivindicado la figura de Santa Teresa como propia, como de ellos. Cuando yo escribí esta obra y ellos en la Asamblea de Madrid hablaban de que yo he denigrado su figura. Ellos ya hablan de que les pertenece. Nel suo caso dice che è molto chiaro perché sia la ultraderecha che la derecha reivindicano l'appartenenza di Santa Teresa come propria. Quindi secondo loro Paco ha denigrato la figura di Santa Teresa con questo testo. Pero yo no la he denigrado porque yo se lo dije, se lo dije en la cara allí cuando fui a comparecer, que yo admiraba, era más seguidor de Santa Teresa que él, porque yo había leído todo lo de Santa Teresa y él no tenía ni idea. Ellos solo se han quedado con la idea que el fascismo les ha dado de Santa Teresa. Lui quando è andato all'udienza glielo ha detto proprio in faccia che per lui non l'aveva denigrata, ma al contrario l'ammirava, perché lui aveva veramente letto tutto di quello di Santa Teresa e loro erano rimasti semplicemente con l'idea che le aveva dato poi il fascismo di quello che era Santa Teresa. De hecho, en la obra, Santa Teresa alucina cuando regresa a la vida y se da cuenta de que, por ejemplo, le han hecho patrona de la sección femenina, que es una institución que enseña a las mujeres a ser mejores esposas, a coser y a esperar para bien servir a sus maridos. Invece, infatti Santa Teresa allucina quando rimane stupita perché poi si rende conto che l'hanno presa come figura per la sezione femminile, che è una sezione in cui le donne imparano a essere migliori mogli, imparano a cucire, a cucinare per essere donne migliori. Cuando ella dijo, antes muerta que casada con un hombre, y que lo peor que le puede pasar a una mujer es el matrimonio. Ella estaba en contra del matrimonio, por eso entró en la iglesia para no casarse con ningún hombre y dijo ella textualmente, antes muerta que casada con un hombre, y el matrimonio es lo peor que le puede pasar a una mujer. E invece è il contrario, perché lei sempre aveva detto che prima morta che sposata con un uomo, meglio morta che sposata con un uomo. Quindi tutto il contrario di quello che il matrimonio è la cosa peggiore che può capitare a una donna.
No solo por la libertad que le quita el marido, sino por las palizas que les pega a las mujeres. Non solo per la libertà che toglie alla donna, ma anche per i colpi che poi gli uomini danno alle donne. Pero como ni la derecha ni la ultraderecha han leído a Santa Teresa, creían que esas palabras eran mías. Ma siccome nessuno dei due, nella destra né l'ultradestra, aveva mai letto Santa Teresa, ha pensato che invece queste parole fossero di Paco Becerra. Por eso la obra también va de restaurar la dignidad de Santa Teresa, de rescatarla del secuestro fascista en el que lleva presa durante siglos. E invece nel testo lui vuole riscattare Santa Teresa di questo sequestro di cui è stata oggetto da queste due fazioni. Sì, anche dal franchismo. Sí. También, y bueno, y por decir algo más, ella también alucina cuando vuelve a la vida y se da cuenta de que la mano que ha hecho voto de pobreza y que se ha comido el pan más duro de todos los panes más duros de todo el convento para dar ejemplo a las demás monjas, ella que se ha comido ese pan casi podrido, esa mano que ha hecho voto de pobreza y que ha defendido el voto de pobreza, hoy está repleta de joyas y piedras preciosas y oro, todo lo contrario a la pobreza. E anche lei rimane poi stupita quando prende vita e si rende conto che la sua mano, che aveva fatto anche voto di povertà, che mangiava anche del pane scaduto, si ritrova che è piena di gioielli, di oro, di pietre preziose. Y de alguna manera también alucina cuando ella, que fue perseguida por la Santa Inquisición y que la acusaron de haber dividido a la Iglesia y casi de estar presa del demonio, de repente cuando muere la hacen santa. E poi rimane anche stupita nel vedere che lei, che era stata accusata di voler dividere la Chiesa e di essere stata anche presa dal demone, è stata poi dichiarata santa. Entonces la obra es un enemigo de la derecha natural porque viene a rescatar, viene a llevarse a Santa Teresa de esas garras y ellos lo que han hecho es defenderla y evitar el secuestro. Así que al final, bueno, pues parece que hay una guerra de relatos en cuanto a esta nueva obra que viene a hablar de ese secuestro fascista en el que lleva presa durante muchos años y de cómo y de restaurar su memoria, ¿no? Y su dignidad. E invece questo testo vuole poi ridare onore a Santa Teresa, rescatarla dalla destra di questo sequestro che hanno fatto di lei e poi appunto Basta. e ridare la sua dignità. Sandra, ¿tú por qué crees que sea algo chocante esto, una Celestina en contexto de prostitución, que nos hable hoy de los contextos de prostitución cercanos del narcotráfico, siendo una figura que tenemos en un pedestal? A proposito, leggiamo magari uno in spagnolo e uno in italiano. Ah, benissimo. I monologhi così, perché loro la Celestina, più o meno ne abbiamo parlato, questa figura di mezzana, no? Che organizza l'incontro tra Cirone e Menabea, che organizza questo incontro. Questa figura di mezzana lui l'ha poi elaborata, è diventato un trans, un travestito, in questa città del sud della Bolivia, della Bolivia, scusate, quando io riesco a concentrarmi sui nomi, della Colombia, che si chiama Cali. Non conosciamo poco. Conoscete la salsa. Però conoscete la salsa, è della terra della salsa. Lei lo leggerà in spagnolo, così sentiamo anche le sonorità diverse, io riuscirò a leggerla in italiano. Monólogo Karen. Cali, capital mundial de la salsa. Salsa, rumba, droga, prostitución. ¿Por qué nos sentimos tan orgullosos de la rumba en Cali?
¿Quién le puso el título de la sucursal del cielo? ¿Qué queda del nombre que surgió cuando fuimos sede de los Juegos Panamericanos en el año 1971? ¿Qué pasó con el civismo y buen trato que nos convirtió en la sucursal del cielo? ¿Será que Cali aún es la sucursal del cielo o la hemos convertido en filial del Tártaro? Cali viene del griego kalos, que significa bello. Y en Grecia las hetairas eran mujeres distinguidas y libres, equiparables artistas con tertulias y acompañantes. Recibían educación y tenían gran poder social y económico. Pero aquí el negocio es otro. Si no tienes seguridad y te pueden matar. Ejercen en una ciudad pecadora, envidiosa y lujuriosa. En Cali, hasta este oficio se ha puteado. Ahora son sugar babies que ofrecen compañía, intimidad y sexo a cambio de billete, viajes o regalos. Lastimosamente, el cuerpo se convirtió en una mercancía y unos pagan en efectivo y otros con favores y dádivas, como Calisto, un auténtico sugar daddy. Al final y al cabo, aquí el que tiene plata manda, ¿no? Cali, capitale mondiale della salsa. Salsa, rumba, droga, prostituzione. Perché siamo così orgogliosi della rumba a Cali? Chi le ha dato il titolo di filiale del cielo? Cosa rimane del nome che è emerso quando abbiamo ospitato i giochi panamericani nel 1971? Che fine hanno fatto la civiltà, la buona educazione che ci hanno reso la filiale del paradiso? Cali è ancora la filiale del paradiso o l'abbiamo trasformata in filiale del Tartaro? Cali deriva dal greco Kaios, che significa bello. In Grecia le etere erano donne distinte, libere, paragonabili ad artiste, intrattenitrici e accompagnatrici. Erano istruite e avevano un grande potere sociale ed economico. Ma qua il business è diverso. Lavorano in una città peccaminosa, invidiosa e lussuriosa. A Cali anche questa professione è stata prostituita. Ora sono sugar babies che offrono compagnia, intimità, sesso in cambio di denaro, viaggi o regali. Purtroppo il corpo è diventato una merce e c'è chi paga in contanti e chi con favori e regali, come Calisto, un vero e proprio sugar daddy. In fin dei conti, qua chi ha i soldi comanda, no? Okay. Quindi ecco, un lavoro, vi chiedo, perché è interessante per me, come donna, il discorso sul corpo femminile. Il tuo corpo femminile, il corpo di Santa Teresa, Paco, è un corpo smembrato, un corpo che appena viene ricomposto viene violentato, quindi subisce continuamente violenze. E il corpo sia di Celestina che delle donne presenti è assolutamente mercificato, giusto come anche raccontavi ieri. È un corpo che viene usato come vendita, e così anche. Era molto interessante ieri, lui parlava proprio anche nella commedia erudita del Cinquecento, se prendiamo Machiavelli, no? Il corpo della donna è sempre un corpo che deve accettare e subire la violenza senza assolutamente poter fare nulla, se non, come ad esempio in La vita è sogno, no? La vita è sogno, ecco, di Calderone della Barca, se non vendicarsi in qualche modo, non con una vendetta effettiva, ma lui capisce un po' l'italiano, quindi non con una vendetta effettiva, ma semplicemente in questo scambio, no? Cioè accettare la condizione di sfruttata e dall'altro lato volgerla a proprio favore. Quindi sempre sfruttata è. Allora, questa figura della donna è molto interessante. Volevo chiedervelo, insomma, che cosa vi ha portato a questa riflessione sul femminile, sul corpo, proprio sul corpo. Sí, a ver, Paco, es ya el principio de la obra, que ella aparezca de nuevo en la vida y se vea que está descuartizada, es una metáfora, ¿no? de la propia violencia hacia la mujer,
¿no? Que su cuerpo ha sido desmembrado y ya se ha traficado con él, ¿no? Ya han vendido su cuerpo, nada más muerta, ya han comerciado con su cuerpo. Già nel suo testo all'inizio Santa Teresa capisce che è stata smembrata, quindi già ha subito una violenza, il suo corpo già è stato, è stato Mercificato. soggetto mercificato e continua a essere anche violentato a un certo punto. Y en la obra, sin ser explícito, nunca se habla de esto explícitamente, pero sí que hay algo implícito en que ella, solo hay una frase que dice: ¿de qué me ha servido recuperar mi cuerpo? E nel Si, testo non è esplicito, è implicito, c'è una frase in cui lei dice di cosa mi è servito recuperare il mio corpo, a che cosa mi è servito? si lo primero que me ocurre es que sufro violencia sexual. Se la prima cosa che mi capita è che subisco una violenza sessuale. Ya también hay una reflexión de que no ha cambiado tanto el país o Europa o el mundo en los últimos 500 años. Già si vede subito che il paese non ha cambiato per niente negli ultimi 500 anni, Porque, y esto también lo dice Teresa de Jesús en el libro de la vida, no lo digo yo, perché lo dice anche Santa Teresa di Gesù nel suo libro della vita, non lo dice lui. las iglesias, el monasterio donde ella estaba, Nel monastero dove lei c'era, ya era un puticlub, ya era un nightclub, era come un nightclub, porque las monjas estaban obligadas a relacionarse con los antiguos amantes que habían tenido antes. La Madre Superiora les obligaba a ir, podían pasar las monjas una noche fuera incluso, a cambio de dinero. Santa Teresa se negó, pero la Madre Superiora le dijo que era necesario que lo hiciera porque de las rentas, del dinero que le daban, se sustentaba el convento. già le suore erano quasi obbligate ad andare a letto con i suoi antichi amanti, anzi potevano stare anche una notte fuori dal convento perché poi gli produceva una renta. Santa Teresa è stata anche obbligata ad andare perché la sua superiore le diceva che doveva andare perché le servivano i soldi. Ma lei non è andata. Y Santa Teresa se tuvo que ir con el novio del que había huido porque no quería casarse con él. E lei è dovuta andare con il fidanzato da cui era scappata. Se tuvo que relacionar a la fuerza, obligada por la Madre Superiora, que al final es una especie de proxeneta que obliga a la prostituta a prostituirse con un hombre a cambio de dinero para mantener el monasterio, que es un burdel. E Santa Teresa appunto è andata perché è stata obbligata dalla sua superiora come una proxeneta a tutti i costi, a tutti gli effetti, perché avevano bisogno dei soldi per mantenere il monastero. Y dice Teresa de Jesús textual en una frase: pobres monjas que huyendo del infierno del mundo se meten en un convento cuando el convento es el infierno multiplicado por... Poi c'è un testo esplicito dove lei ha scritto povere suore che poi Fuggi dall'inferno del mondo, entrano in un convento che è l'inferno. Es multiplicado por... no sé cuánto. moltiplicato per A partir de aquí, ya acabo con esto. Luego, Santa Teresa en su segunda vida, después de la violencia sexual, se enfrenta también a la violencia de la exclusión social. Dopo la violenza sessuale, anche Santa Teresa si trova anche la violenza dell'esclusione sociale. De la pobreza, porque es una mujer que ha vuelto a la vida, pues no vuelves con documento nacional de identidad, ¿no? Anche alla povertà, perché tornando alla vita poi non ha neanche un documento di riconoscimento. Es una mujer sin papeles, sin documentos. Appunto è senza documenti, non ha nessun documento di identità. Que está obligada a vivir en la mendicidad, en la pobreza, en la indigencia. E quindi deve vivere da indigente. Ahí cae en la droga, en el alcohol. Lì si ritrova con la droga e l'alcol, Se engancha a la heroína. diventa anche eroinomane. Y se empieza a prostituir, a vender su cuerpo para pagarse la droga. E poi entra nella prostituzione per poter pagarsi le dosi. Y cuando empieza también se da cuenta de que ella es la patrona de todos los escritores de España.
Poi si rende conto che lei è la santa patrona di tutti gli scrittori in Spagna. Se pone a investigar y se da cuenta de la violencia que han sufrido todas las mujeres escritoras de España, Ma si rende conto anche della violenza che subiscono anche tutte le donne che scrivono. Tutte le porque hay una lista interminable de mujeres escritoras que eran los maridos los que firmaban por ellas. E la lista infinita di tutte le scrittrici di cui i mariti firmavano i testi. Ella, como patrona de los escritores, se va al Congreso de los Diputados, se sube en uno de los leones de la puerta y comienza a reivindicar los nombres de las escritoras olvidadas de este país. Lei va poi dai deputati, sale sui leoni che ci sono lì, comincia a urlare tutti i nomi di queste donne dimenticate. Y ahí la arrestan y empieza a sufrir ahora la violencia policial. Poi viene fermata e comincia a subire anche la violenza poliziale. Y no solo la policial, sino también la psicológica, porque al llegar a comisaría dice que es Santa Teresa de Jesús, E non solo la que poliziale, ma le ha anche vuelto a la vida y nadie la cree. E non solo la poliziale, ma la psicologica, perché poi lei Y nadie la cree porque Teresa e nessuno ci crede, ovviamente. Arriva dalla polizia, dice sono Santa y todo el mundo empieza a pensar que está loca y la meten en la cárcel. E tutti pensano che è fuori di senno e allora va a finire in galera. Pero se escapa, huye de la cárcel y es una prófuga. Ma lei si scappa e quindi diventa una profuga. Y empieza a contar su vida en el rastro, en la calle. Se convierte en monologuista, como en una especie de juglar que ella cuenta y dice que es Santa Teresa de Jesús y ha vuelto a la vida y empieza a recitar sus poemas. Y ahí sufre un poco también la violencia de los comediantes, de la actriz de la actriz callejera, ¿no? Que tiene que sacar dinero, bueno, pues no sé, como que tiene que actuar sin licencia y cuidarse de la policía para que no la pille, etcétera, etcétera. E poi scappa e praticamente diventa come una stand comedy per strada, racconta la sua storia, dice anche i suoi poemi, ma subisce anche un'altra violenza che è quella dei commedianti, che deve fare qualcosa per racimolare un po' di soldi, o anche recitare senza licenze, lavorare senza licenze. Y hay más violencias, pero no las voy a decir porque tengo que acabar ya. En cualquier caso, todo el texto habla de cómo, pues un poco de todos los tipos de violencia que hay, tanto la psicológica como la policial, como la de la exclusión social, como la de la prostitución o la de la violencia sexual, pues todas las violencias que existen en este mundo y que en mayor o menor medida todos estamos expuestos. Yo creo que las mujeres y las mujeres pobres en mayor medida que los hombres ricos. E durante tutto il testo poi ritroviamo tutto il tipo di violenza che subisce, psicologica, esclusione sociale, sessuale, che poi in maggior o minor misura siamo esposti tutti quanti, soprattutto le donne che sono più vulnerabili. Avete delle domande che volete fare o a Alejandro o a Paco? Perché poi andrei a chiudere, perché poi Io avrei una domanda a Paco. Normalmente un escritor, digo yo que siempre tiene demonios, ¿no? ¿Cuáles son los tuyos? Le domando cuáles son sus demonios, cosa que te empuja a escribir. Demonios como inspiración, ¿no? Como ese tema que siempre te llama la atención, ¿no? De alguna manera está por ahí siempre rondando como cuando escribes. Si los tienes, tal vez no. Bueno, yo no soy consciente al comienzo, al principio, cuando empiezo a escribir. Non sono molto cosciente quando comincio a scrivere. Pero sí, cuando termino de escribir o veo todas mis obras en conjunto, sí que veo que hay cosas recurrentes. Però sì, quando guardo l'insieme dei miei testi vedo che ci sono dei punti in comune. Y es curioso porque las dos únicas obras mías de las 11 que he escrito... È strano perché solo due opere di quelle 11 che ho scritto, due. La primera y la última, Venta Quemada, la que habéis leído, y la de Muero porque no muero también, la que habéis leído, la primera y la última. La primera, Venta Quemada, y l'ultima, Santa Teresa de Jesús, la prima y l'ultima. Me he dado cuenta ahora, mientras las leíais, porque habéis leído la primera y la última, y de las 11 que he escrito, las 9 que hay en medio sí se han representado, y solo no se han representado estas dos, la primera y la última.
La prima e l'ultima invece non sono mai state rappresentate e si è reso conto adesso che noi li abbiamo lette. Y lo que tienen en común es que todas las demás tienen diálogos, son dialogadas. Estas son las dos únicas que son monologales. E hanno in comune che queste due, la prima e l'ultima, sono monologhi, mentre tutte le altre, il resto dei testi sono dialoghi. La primera y la última son las únicas que no tienen acotaciones, que no tienen ninguna acotación, todas las demás sí. Tutte le altre hanno delle accotazioni, delle didascalie, mentre che la prima e l'ultima no. Y también me he dado cuenta que la primera y la última Mi sono reso conto che la prima e l'ultima son dos monjas. La primera, Ventaquemada, es una chica que es una novicia, está a punto de ingresar en el convento, y la última, la de Santa Teresa, es una mujer que ya ha sido monja y que ha muerto. Quindi sono tutte e due, parlano di donne che sono in convento, una novizia e una donna che invece già è stata nel convento. Pero son las dos únicas monjas. Yo nunca he hablado en las otras 9 de monjas, pero en la primera y la última sí. La prima e l'ultima sono tutte e due suore. Y las dos son violadas. E tutte e due sono state violentate. Bueno, me ha parecido curioso. No sé si esto tiene que ver con mis demonios, pero sí que creo que es algo recurrente y que sí que vengo a hablar siempre de la violencia, la verdad, creo. Non saprei dire se sono i miei demoni, ma mi rendo conto che sempre parlo di violenze, quindi può essere quello il punto. En El Pequeño Pony, otro texto que he escrito y que se estrenó en Italia, pues se habla de la violencia, pero del bullying, pero que tiene que ver más con la transexualidad o con la homosexualidad. Si parla del bullying, ma che ha a che fare con la transessualità e con la omosessualità. Y en cierta medida, pues al final creo que Muero porque no muero, hablo de todas las violencias, como os dije, desde la institucional, a la policial, a la psicológica, a la de la pobreza. No sé por qué, quizá que tiene algo que ver con lo biográfico, con lo personal. Creo que quizá he estado expuesto a, no ahora la verdad, pero bueno, ahora sí a otro tipo de violencia. Ahora tengo violencia institucional, ¿no? Porque la gente que me ha censurado dicen que no, que me lo estoy inventando yo y que no es censura. Lo peor de la censura empieza cuando tus censores empiezan a negar que te han censurado y empieza otra violencia que viene a decir que tú eres un mentiroso, yo, que soy un manipulador y que soy yo el que está acosando al poder. Y quizá es mucho peor, porque lo de menos es que te prohíban representar una obra. Lo peor es cuando esa gente que ha ejercido una violencia sobre ti, artística y económica, te empieza a acusar de que tú has sido el responsable de eso, ¿no? Y esto, si nos damos cuenta, tiene mucho que ver con las mujeres también que han sido violadas y que acusan o denuncian. ¿Por qué muchas no denuncian? Porque luego se las pone en duda y empiezan a pensar los demás que hasta qué punto ella está aprovechando esto para hacerse la víctima, o cómo luego tienes que aparentar siempre que estás mal, porque si de repente te muestras fuerte y bien, empiezan a creer que es una especie de manipulación. Así que a veces lo peor de la censura es que esos mismos censores empiecen a acusarte a ti de estar manipulando todo esto y de estar haciéndolo con otros intereses, y empieza a haber una tortura psicológica. Nel suo ultimo testo è presente tutto tipo di censura. Per quello che lui pensa, la cosa più disgustante è che i suoi stessi censuratori lo accusano di essere lui stesso il responsabile di quello che succede, di accusarlo di manipolatore, di bugiardo, di accossare lui. È un po' come la donna quando viene violentata e si trova a essere anche accusata, no? Di essere che lei poi deve apparentare e far vedere sempre che è una vittima, dimostrare che sta male per far capire sì che è vero, e quindi questo che lui trova più devastante, questa manipolazione che fanno gli oppositori, chi lo censura, chi lo accusa a sua volta di essere lui un manipolatore. Grazie, Spaco. Io propongo appunto, se avete delle domande, se no c'è tanto da riflettere, è difficile, però c'è un... Cos'è questo? Ah, il telefono. Sì, perché l'abbiamo collegato. Sta full. Ok.
Sì. Bueno, lo hago desde aquí. Paco, ¿me oyes? Sí, te oigo. Perfecto. Te quería preguntar si conoces o conocías en el momento en que escribiste Muero por todo muero, La lengua en pedazos de Mallorca, que trata exactamente de Santa Teresa. Es una obra totalmente diferente, donde Santa Teresa no sale del convento porque se queda dentro, está, juega en su relación con el padre confesor y en el tema de la obediencia, del respeto, etcétera, etcétera. Tu obra evidentemente está en las antípodas, pero la idea era si tenías, si tú tuviste de alguna manera presente esta obra porque es anterior, pocos años cuando escribiste la tuya. Sí, Gli chiede se lui conosce l'opera di Juan Mayorga che in qualche modo affronta lo stesso tema che è anteriore alla sua. Sí, conozco a Mayorga porque fue mi profesor en la Real Escuela Superior de Arte Dramático. Conosce perché Mallorca è stato un suo maestro alla Scuola Superiore Arte Drammatica. Conozco el título, conozco La lengua en pedazos, pero nunca la leí. Nunca leí la obra. Non ha mai letto il testo di Mallorca. Y tampoco lo he leído todavía, nunca lo he leído. Lo tengo, pero nunca lo he leído, la verdad. Ha il testo ma non l'ha mai letto. Al principio no lo hice premeditadamente, no L'ha quería... fatto apposta Y al final no lo he hecho, nunca me he leído el texto. e alla fine non l'ho mai letto. Okay. Ci stiamo domandando se possono interagire anche le persone collegate da remoto, sempre che vogliano interagire. Se sia possibile o no. Andiamo in galleria. Vediamo Sì, se... magari no anche, magari chi voglia interagire. Yo también voy a poner la galería. Ok. C'è qualcuno che vuole fare delle domande? Non vedo. Cosa devi fare? Ci sono delle scritte in chat. C'è niente. No, non c'è nessuno. Non interagiscono. Sarebbe stata una situazione complessa. Bene, io Quisiera fare una adizione. No, que me estaba preguntando Sara acerca del cuerpo y de la violencia en el cuerpo. Yo siento que digamos, el gran problema, ayer hablamos un poco, yo soy director, no soy dramaturgo en el sentido estricto de la palabra. Entonces, claro, ayer comenzamos a hablar un poco de la idea de Melibea, que comienza diciendo un no, y en el mundo contemporáneo, pues tratamos de respetar de que el no sea siempre no. No sé si quieren traducirlo o entienden. Sì, che no sia sempre no, perché una donna quando dice no sembra che non abbia detto no, abbia detto forse. Y realmente eso no lo hablé un poco ayer en la conferencia, pero nosotros tenemos un detonante de la violencia en todos los aspectos sociales que se llama el narcotráfico. Entonces, de alguna manera esa respuesta a ese no de Melibea, nosotros lo tratamos de poner a través de un Calixto, que es un hombre que mueve mucho dinero. Y esos dineros se han transformado no solamente, digamos, como el violentado el cuerpo de la mujer en esta trama, sino que lo han violentado en cómo es la estética de la ciudad. En Cali, lamentablemente, se volvió lugar común que las mujeres se agrandan los pechos, los labios, que hay, digamos, una narcoestética muy complicada en el cual el cuerpo nuevamente, como lo hablaba ayer, se vuelve mercancía. Y por eso el cuerpo se compra, como lo compra de alguna manera Calixto, que paga por una mujer sin que ella sepa que hay dinero detrás de ella. Entonces esta idea digamos, del narcotráfico como factor de violencia es muy importante, porque en nuestra ciudad, en Cali,
terminado, ha permeado todos los aspectos, el arte, el fútbol, la política. Bueno, ustedes ya saben que hemos tenido algunos presidentes muy mezclados con el narcotráfico, y se vuelve un factor de mucha violencia, porque también genera un arte externamente de lo bello, de la salsa, del baile de la salsa, y todo es un mundo maravilloso, porque es el mundo ideal para tomar whisky y para bailar con mujeres bellas. Entonces es un arte que generalmente ha sido comprado por el narcotráfico. Digámoslo, ahí estaba nuestro señalamiento con esta Celestina, y por eso también ha sido una obra en que los espectadores de Cali un poco ven y dicen, bueno, somos eso, y es la idea, digamos, fundamental de señalar ese tipo de violencia che proviene del narcotráfico. Vado? Sì, vai, restringi perché tanto è proprio sul Sì. Allora, a partire di questo no, che dice Melivea, si lega a quello che è il narcotraffico in Colombia, soprattutto in Cali, dove Calisto è pieno di soldi e attraverso questi soldi può permettersi di violentare un corpo. Questa estetica del narcotraffico ha creato un'altra estetica nelle donne, in quella narcostetica, dove il seno deve essere ingrandito, la bocca deve essere grande, il sedere deve essere molto grande, tutto molto grande, perché il corpo si compra. E quindi questo narcotraffico è stato un fattore di violenza dove ha toccato tutti i settori, sia dell'arte, sia della politica, e anche lì è proprio esaltato l'arte del bello, perché si balla la salsa, c'è il mondo ideale, no? Dove si beve, dove si balla, ma dove tutto ha un prezzo, dove tutto può essere comprato, e questo è venuto poi spostato anche sulla Celestina. Lo spettatore vedendo poi si chiede se veramente siamo questo, no? Penso alcuni saranno inorriditi, altri diranno no, non siamo questo. Algo que quería comentar que me encanta, Paco me entiende si hablo un poco en italiano para no autotraducirme. Entiendo perfecto todo italiano. Benissimo. Io non lo parlo bene, soltanto da 1 anno e mezzo che sono qui, allora scusate. Una cosa che mi piace moltissimo della proposta di Paco e che leggo sempre con i miei studenti è nell'introduzione alle sue opere. Paco dice, perché le opere di Paco non hanno istruzioni di come devono essere portate alla scena, e ha una frase che traduco male, ma voglio tradurla, che colui che pensi, che abbia voglia, che desideri una cosa che venga con istruzioni di come si monta, può andare a Ikea a comprare una sedia, un mobile. Allora, secondo me è molto interessante, perché Paco, contrario a quello che è successo con la figura di Santa Teresa, Paco non ci porta un relato egemonico, ma una domanda, e siamo noi che dobbiamo dire cosa facciamo noi come lettori, voi come attori, come registi. È molto bello, e secondo me un punto di collegamento con quello che fa Alejandro, che Alejandro è, anche se è noto come regista, lui è un filologo, e fa letture molto accurate dei testi, diciamo, canonici, ma poi la sua proposta è una proposta sovversiva, che dice anche i testi che sono più chiari di come portarsi in scena. Gli chiede altre cose che forse sono lì, ma se mettiamo le luci in domande diverse a quelli che sono nel manuale di letteratura, vediamo questo è un punto di riflessione che non so, sarebbe che bello nel suo lavoro come drammaturgo e nel lavoro di González Puche come regista. È una domanda un po' a tutti, un po' a nessuno, non lo so. Paco. ¿Qué? Bueno, no sé, yo siento que claro, siempre hay que hablarle al hombre contemporáneo, al hombre de nuestro entorno, como un poco lo decía ayer, como que uno hace teatro a veces pensando en los vecinos,
en la gente que puede crear un contexto, porque pues el teatro no es de alguna manera, las obras nacen con los espectadores. En ese sentido, yo a veces siento, Paco, que tu obra le falta el último momento, que es el momento en que se puede encontrar con los espectadores para verla, digamos, ya ha tenido una retroalimentación de la censura, pero ahora falta la retroalimentación del espectador. Entonces uno siempre está pensando, digamos, como a qué espectador le puede llegar la obra. No sé si un poco, en ese sentido hay siempre que hacer un análisis cuidando el original. Nosotros, como decíamos ayer, hemos sintetizado mucho la Celestina, pero el lenguaje lo mantenemos en ese lenguaje renacentista, muy difícil de decir, pero tratamos de que las situaciones sean claras para que el texto, digamos, de alguna manera respira y se mantenga. Vale. Allora, Alejandro dice che si deve parlare sempre all'uomo contemporaneo, però quando nasce uno spettacolo tutto va in crescita con gli spettatori, perché c'è una retroalimentazione dello spettacolo, quindi si deve pensare sempre a chi va diretto questo spettacolo, e per esempio con la Celestina il linguaggio è rimasto rinascentista, però attraverso le situazioni si è contestualizzato il tutto, diventandolo attuale. Mentre per Paco è mancata quest'ultima fase, che è quella del rapporto, cioè della retroalimentazione che il pubblico dà non solo all'attore, al regista, ma anche all'autore, e la retroalimentazione l'ha avuta sí in parte solo dalla censura. Bueno, yo la verdad que soy contrario un poco a lo que ha dicho. Yo soy dramaturgo, yo no escribo teatro, yo escribo literatura dramática. El teatro viene después, cuando se hace, y el teatro es el texto con los actores, con la escenografía, con las luces. El teatro es en el teatro. Pero yo no escribo teatro, de hecho no pongo ninguna indicación de cómo ha de hacerse la obra escénicamente, cómo ha de materializarse. Yo hablo de la situación imaginaria en la que están los personajes y escribo una historia, pero en vez de forma narrativa, la escribo dramática, que es a través de los diálogos y describiendo como mucho la situación imaginaria en la que viven los personajes, pero no cómo se hace eso en un escenario, porque entiendo que se puede hacer de muchas formas distintas. Entonces, no escribo para la escena, no escribo teatro y tampoco pretendo ni creo que mi obra ha de encontrarse con el público cuando se haga en un teatro, porque también se puede leer. De hecho, las obras que más han llegado al público mías son Dentro de la Tierra, que apenas se ha hecho una vez o dos, y esta de Santa Teresa, que ya la han leído miles de personas y nunca se ha llevado a escena. Entonces, no creo tampoco que necesariamente el público tenga que ver mi obra, para llegar a mi obra tenga que verla sobre un escenario, porque también la pueden leer. De hecho, ya digo que los libros que más se han leído, o sea, las obras o por las que más soy conocido como dramaturgo son Dentro de la Tierra, que apenas se hizo una vez en España y nunca más, y gané el Premio Nacional de Literatura y lo gané sin que se hubiese representado nunca, era una obra inédita, y esta de Muero porque no muero de Santa Teresa, que ya va por la 8ª y con otra, no sé si lleva ya 10 ediciones del libro y nunca la ha visto nadie en escena. Entonces, justo las obras que más han llegado al público y por las que he recibido más notoriedad como dramaturgo son las que nunca se han representado. Y pienso en La Casa de Bernarda Alba o en Luces de Bohemia de Valle Inclán, que son obras que nunca vieron la representación y que hoy se estudian en todas partes y son mucho más importantes que otras obras que no paran de hacerse, pero nunca van a llegar a la posteridad y la historia las va a olvidar, porque tienen que ver con el teatro comercial. Aunque esté el teatro lleno de gente todos los días, son obras que no van a trascender porque literariamente no tienen valor, están hechas para la representación. Sintetizzando, lui scrive letteratura drammatica e non testi teatrali che debbano essere per forza rappresentati, perché crede che
delle volte testi che sono stati scritti per essere rappresentati sono entrati soltanto in un discorso commerciale, mentre testi come anche La casa di Bernarda Alba, che forse non sono mai stati rappresentati quando sono stati scritti, sono poi diventati delle opere eterne. Chi vuole può leggerli. Lui scrive il suo immaginario, quello che crea, dopodiché si può semplicemente leggerli o si può decidere di metterli in scena, e questo poi è un passaggio successivo, ma non è quello che gli interessa. Sono stata sintetica, sì. Boh, quindi non si trovava d'accordo con lui, questo era il senso, perché non toglieva il lavoro a lui, perché lui è quelle regista e sono lui è le un autore sue puro, e qua c'è il grande incontro, no, tra un autore regista e un autore puro. Sí, bueno, cabe decir que yo no soy director, nunca he dirigido ninguna de mis obras, ni he actuado en ninguna de mis obras, ni he producido ninguna de mis obras, ni nunca he hecho nada para llevar al teatro ninguna de mis obras. Y yo soy autor, aunque mis obras no se representen nunca. Lui continua a essere un autore, anche se lui non ha mai fatto niente per portarli in scena, quindi però lui continua a essere comunque un autore. Un autore puro. A prescindere. No, y es maravilloso. Nosotros, digamos, los directores necesitamos mucho digamos, porque de alguna manera somos unos lectores como los que tú, digamos, buscas. Entonces, de alguna manera, el director es digamos, un lector privilegiado, o un lector, o un primer lector que ayuda, digamos, con los actores a crear un contexto escénico a la obra para que esos textos, tanto Luces de Bohemia como los de Paco, como los que ha nombrado, pues tengan una segunda vida en el escenario, o una primera vida en el escenario, donde el público, digamos, entienda tenemos, digamos, la alternativa de convertir esos textos en acción. Y entre más interesante sea el texto, pues por supuesto la obra, la acción será, digamos, más dinámica y tendrá una vida escénica interesante. Fatto il regista è un lettore privilegiato che deve poi veicolare il testo al pubblico e renderlo azione. Questo è il compito, giusto? Di rendere il testo azione scenica, che possa essere non solo letta ma vissuta come azione. Scusa, ho tradotto sinteticamente, ma credo che se devi aggiungere qualcosa di che non ho tradotto, spanne con lo spagnolo. E quindi sì, sono due pensieri estremamente interessanti su cui potremmo riflettere. E comunque il testo come azione, lettore privilegiato, io sono un autore, non mi importa, io scrivo. È molto interessante. Ci rifletteremo. Io chiuderei, se per voi va bene, se non ci sono... Prego? Ah sì, era la professoressa Maria Rosso che diceva che infatti i testi che sono stati vittime della censura poi sono i testi che hanno più successo nella storia della letteratura. Ovviamente a casa di Bernarda Alba sappiamo come è finito il povero Lorca. Bene, allora io ringrazierei tutti, ringrazierei Paco, ringrazierei Alejandro, Sara, Magil per il suo prezioso contributo sia come attrice che come traduttrice, Antonia sempre perché favorisce questo, Carmen perché finalmente ci siamo reincontrate, al femminile, invece di parlare al maschile, reincontrate e grazie per tutto il lavoro che fai e che fa l'Istituto Cervantes per veicolare una cultura straordinaria teatrale e non solo della Spagna ma di tutta l'America Latina. Paco, ti aspettiamo però. Paco, torna a casa, torna a Milano, ti aspettiamo. Nada, muchísimas gracias por invitarme. Me hubiese encantado estar ahí para visitaros de nuevo. Tiziana, Antonia, os encuentro fantásticas. Me alegro de que estéis tan bien. Una alegría poder conversar con vosotros.
y espero que nos podamos encontrar en un próximo viaje Assolutamente. y que estemos juntos y nos demos un abrazo y que sigamos todos también. Gracias también al público que está ahí, que está viendo esto o que lo pueda estar viendo por internet cualquier día, a cualquier hora. Muchas gracias a todos y gracias. Un abrazo. Gracias.